Apparentemente è solo una canzone d'amore, ma tutti capiscono che parla d'alta. Parla di Trieste, una città contesa, retta da un governo militare alleato. È il confine tra il mondo delle democrazie occidentali e il mondo del socialismo reale. Trieste era diventato un parto di riferimento per le grandi abbondanze. Gli americani erano i liberatori e volevano bene i triestini, erano benevoli nei loro confronti. I triestini ricambiavano. L'aria di libertà che si respira in città comincia a farsi più rarefatta quando gli inglesi assumono il comando del territorio libero di Trieste. 5 novembre, chiesa di Sant'Antonio. Al mattino la polizia si para davanti agli studenti, irrompe nel tempio. Al pomeriggio, durante la riconsacrazione, fa fuoco. Sono morti due persone il primo giorno, quattro il secondo giorno, studenti, un pensionato, lavoratori, tutta l'essenza di Trieste. Lo stallo viene superato a Londra il 5 di ottobre del 1954. Quella che esce dal 54, anche se il festa è vinto e quello del 52, è la Trieste di Volacolomba, che contiene le sue due anime. Volata l'onda bianca vola Volata l'onda bianca vola Volata l'onda bianca vola